Buon regard Bennett, Brad Fletcher, buttate le armi Io vi arresto in nome della legge Sei impazzito Che fai? Quello che mi sembra giusto Giusto? Ma qual è la giustizia? Quella di S.I.L.I.N.G.O? Che ha ucciso uno scerifo sotto i tuoi occhi solo per entrare nella banda? Oppure quella dei vigilantes? Rispondi, è quella! Senti, Buon, non esiste la giustizia che cerchi È una cosa che ti fa abbrichi quando hai il potere, la forza E noi siamo forti, Buon Noi insieme possiamo ricostituire un branco selvaggio dieci, cento volte più forte Se tu sapessi le idee che ho io La giustizia che tu cerchi non esiste Sì che esiste, ma l'iniziale è qui Qui Qui, hai capito? E adesso lasciami perdere Non c'è più niente da fare No C'è ancora una cosa da fare Perché? Perché l'hai fatto? Anche questa era giusta, Pat Avevo in mente tante cose Tante cose da fare ancora Cose Grandi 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 No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. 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 No, no.